Io abito il mio cervello come un tranquillo possidente le sue terre. Per tutto il giorno il mio lavoro è nel farle fruttare, il mio frutto nel farle lavorare. E prima di dormire mi affaccio a guardarle con il pudore dell'uomo per la sua immagine. Il mio cervello abita in me come un tranquillo possidente le sue terre.